Se ti piacciono i video su questo canale, iscriviti e attiva le notifiche per rimanere sempre aggiornato. L'addestratore FN305 è la realizzazione più nota dei fratelli Nardi. Essi si formarono presso la Breda, dove fin dal 1929 concepirono un biposto da turismo e sport con caratteristiche avanzate. Realizzarono infatti uno dei primi carrelli retrattili progettati in Italia ed un sistema di ipersostentazione molto sofisticato. Nel novembre del 1934 fu firmato con la Regia Aeronautica un contratto per il prototipo di un nuovo velivolo ed una cellula per prove statiche, alla cui realizzazione si affiancò la produzione di componentistica aeronautica. L'aereo, con denominazione FN305, fu costruito con motore radiale Fiat A70 da 180 cavalli e fu portato in volo per la prima volta il 19 febbraio del 1935 da Arturo Ferrarin a Bresso. Immatricolato con matricola militare 277, nel mese di marzo fu inviato a Guidonia per le prove di valutazione, le quali furono effettuate in configurazione biposto, con il peso di 825 kg in ordine di volo. Il 5 aprile fu registrata la velocità massima a quota zero di 312,5 km/h. Era stato nel frattempo impostato un secondo FN305 con matricola militare 312 e motore Fiat A70S da 200 cavalli e abitacolo biposto chiuso. Fu collaudato il 20 aprile del 1936 dal capitano Giovanni Zappetta, il quale il 17 luglio vi stabilì con 310,399 km/h il record mondiale di velocità su circuito di 1000 km per aerei di peso a vuoto inferiore ai 560 kg. Nel frattempo, i fratelli Nardi proponevano alla Regia Aeronautica due versioni monoposto con motori Alfa Romeo 115 da 200 cavalli o Piaggio P7 C45 da 425 cavalli, che poi sarebbe divenuto l'intercettore FN305C con due armi da 7,7 mm. Secondo i calcoli della ditta, l'aereo spinto dallo stesso motore del RO 41 a parità di carico utile avrebbe avuto una velocità massima di 450 km/h a 5.000 metri di quota. Tuttavia, il 26 aprile del 1936 l'Ufficio di Stato Maggiore respinse la proposta, lamentando la scarsa visibilità e velocità di salita. Venne invece prospettata la costruzione di un esemplare per l'allenamento dei piloti non in forza ai reparti di volo. Poiché la cattiva riuscita del motore Fiat A70 aveva spinto a interromperne la produzione, il 6 maggio del 1936 si stabilì di installare sul nuovo velivolo il motore in linea Alfa Romeo 115, versione su licenza del classico De Havilland Gipsy 6 britannico. La potenza di soli 185 cavalli impose però di rinunciare all'impiego operativo e il terzo prototipo con matricola militare 352 venne collaudato il 16 gennaio del 1937. Nel marzo la Regia Aeronautica ordinò 50 esemplari con motore Alfa Romeo 115 e mitragliatrice da 7,7 mm in caccia e allestimento biposto con abitacolo chiuso. Il primo di questi volò il 27 luglio del 1937, seguito subito da altri 6 esemplari che in agosto, con marche civili temporanee, parteciparono al secondo avioraduno del Littorio. Il Nardi FN305 era un monoplano a doppio comando per addestramento alla caccia con ala bassa a sbalzo a profilo biconvesso. La fusoliera era in tubi di acciaio al cromo molibdeno saldati, con rivestimento in tela sulle fiancate ed in lamiera d'alluminio sul dorso. Nella versione più diffusa i posti di pilotaggio erano in tandem, con cappottine scorrevoli in plexigas
e dispositivo di sgancio rapido di emergenza. Alternativamente versioni monoposto con abitacolo chiuso o aperto. Il motore era un radiale in linea Alfa Romeo 115 con elica metallica sempre Alfa Romeo a passo variabile a terra e dalla quarta serie Piaggio a passo variabile in volo. Il castello motore era in tubi saldati e il rivestimento con cappottine e portelli in lamiera di alluminio. L'alimentazione era fornita da 2 serbatoi di benzina posizionati uno anteriormente e l'altro posteriormente ed uno di olio. La parte centrale dell'ala era solidale alla fusoliera, con struttura in tubi d'acciaio e rivestimento incompensato per la parte superiore e lamiera per quella inferiore. Le semiali erano fissate al piano centrale con bulloni ed erano formate da 2 lungheroni in legno con struttura a cassettoni, centine in legno con rivestimento incompensato. Gli alettoni erano sempre con strutture in legno e rivestimento in tela. Gli ipersostentatori erano in legno con rivestimento in tela. Avevano una letta metallica brevettata Nardi sulla parte anteriore che all'abbassarsi dei flaps fuoriusciva automaticamente per compensare la tendenza a cabrare. Gli impennaggi di coda erano interamente in legno e lo stabilizzatore era ad incidenza variabile in volo. Il carrello era retrattile con comando meccanico a mano e segnalatori elettrici e meccanici della posizione. Gli ammortizzatori erano di tipo oleo pneumatico e i freni erano a comando meccanico. Il Nardi FN 305 aveva un'apertura alare di 8,47 metri. La lunghezza era di 6,98, l'altezza era di 2,15. La superficie alare complessiva era di 12 metri quadrati. Il peso a vuoto era di 690 kg. Il peso massimo al decollo era di 970 kg. La velocità massima era di 288 km/h a 2395 giri al minuto a 1000 metri di quota. La tangenza pratica era di 5750 metri, l'autonomia era di 464 km. Oltre che alle zone aeree territoriali e ai comandi aeronautici, dall'agosto del 1938 gli FN 305 furono distribuiti anche alle squadriglie da osservazione aerea in transizione dal biplano RO-37 al monoplano K-310. E solo nel febbraio-marzo del 1939 alcuni esemplari furono assegnati alle scuole di volo di Castiglion del Lago e Foggia. Nell'ottobre del 1938 la Regia Aeronautica decise di adottare il nuovo FN 315, dall'impostazione del tutto analoga al 305, ma con motore più potente. Il propulsore designato fu l'Isotta Fraschini Beta da 270 cavalli, che per i suoi gravi ritardi fu poi sostituito dal solito Alfa 115. Nel 1940 il fallimento del Beta e l'improvvisa disponibilità di FN 305 derivanti dalla necessità di assorbire una commessa francese annullata per motivi bellici portarono la Regia Aeronautica a disporre di una dotazione di FN 305 ben superiore a quella pianificata. Gli aerei in eccesso, oltre alle già citate scuole di volo di Castiglione e Foggia, furono distribuiti anche a quelli di Foligno, Gorizia, Rimini, Cuneo, Osoppo, Ghedi, Ravenna, Littoria e persino a Mostar, alla scuola di volo senza visibilità e alla squadriglia tiro di Littoria, ai reparti operativi per collegamento, ai gruppi complementari e furono persino resi disponibili per l'esportazione. Dopo l'armistizio dell'8 settembre del 1943 al nord, pochi, forse 4, passarono all'Aeronautica Nazionale Repubblicana. Altri aerei furono requisiti dalla Luftwaffe, i quali furono distribuiti in piccole quantità a diverse scuole di pilotaggio, principalmente di primo periodo. Al sud, presso la Regia Aeronautica Cubili-Gerante, giunsero invece gli FN 305 di varia provenienza, che servirono presso la scuola di pilotaggio di Leverano e la squadriglia autonoma del Comando Unità Aerea. Oltre alle esigenze della Regia Aeronautica, questo aereo ebbe un discreto successo di esportazione e venne impiegato dalle aeronautiche di Francia, Cile, Romania e Ungheria.
Come aereo civile fu presente presso i vari aeroclub italiani e molti esemplari, opportunamente modificati, stabilirono numerosi record e primati. Una nota dell'aeronautica rumena definisce il Nardi molto buono per la transizione dei piloti destinati alla caccia, con una risposta rapida ai comandi che costringeva i piloti a volare bene. Aveva una grande stabilità in decollo e atterraggio sia in frenata che in rullaggio. Nel dopoguerra, a fianco di alcuni FN-305 sopravvissuti e usati dalle scuole di Lecce e Gioia del Colle, la neonata aeronautica militare impiegò anche 8 esemplari nuovi assemblati nell'agosto-settembre del 1948 dalla Piaggio. L'aereo rimase in servizio fino agli anni 50, contribuendo a formare centinaia di piloti. Gli esemplari totali costruiti del Nardi FN 305 furono 475. Sempre dopo la guerra, almeno 5 apparecchi con motore Alfa 115 furono utilizzati dagli aeroclub sparsi lungo la penisola. Uno di questi, radiato nel 1962 dall'aeroclub di Mantova, fu acquistato da un privato ed esposto fino al 1986 presso un benzinaio di Gardolo Trento. Acquistato poi dai soci romani del gruppo Amici Velivoli Storici, fu da essi completamente restaurato negli anni '80 ed oggi è esposto presso il Museo Storico dell'Aeronautica Militare di Vigna di Valle.